Ferentino, ma che belli paese che è Ferentino, in cima a sta montagnola sembro verde, sotto al cielo di rosa e d'urchina, romira la lontana, una bella accongia in ghirlandata piana, gli occhi da posto sperto, tra mesi a chiari prati, sotto a verde montagna, contorno li devo chiuso da tre lati, io negli scagni che n'è niente a vecchi ciaocino, te d'andopina che una stagione sola ha imbriagato l'esercito tedesco e gli alleati, te l'ogli, te la grana, se ci stesse un'andicchia di petrogli potremmo fare pubblica da noi, cria certe figliozze, vispe, paffute e snelle, che se ci guardi sono talmente belle che appare un angelone di me lozzi, cambia una razza ancora in questo paese, che ora senza pretesa che l'antica certa sarà l'accia, semplice e forte, a come la natura, guardiamo una zia cuccia a questo mura, l'ho fatto i nonni nostri e con loro raggia, in cima i dren da esso ora la sera volano tanti spiriti, e passano i ricori, dei martiri in preghiera, dei papi imperatori, dei rocchi, di questo paese difensori, chi ci dzinga la fata, chi gli archi, chi lo porta, e si andate da noi, tutta spallata, ma ci stella un forte coraggio, solo fa, è questione di buona volontà, ma non vuoi sparpagliare che più peggio, da questo paese, nessuno si muove, pur se all'altra parte, loro piove, romani mecchi, ma dove sta questo sole, dove sta cielo, dove sta stagliafina, e sta acquagliare come un'angelo, frindino, degli mun si reggina.